Buongiorno, buongiorno. Giornata un po' di foschia, parzialmente soleggiata, 11 gradi, non male, potrebbe essere un po' meglio. Purtroppo la pandemia ci costringe a spostamenti fastidiosi per raggiungere zone nuove, diciamo, da battere, da percorrere. Ad ogni modo ci rivediamo dopo l'imbocco dei sentieri. Ed è già da un po' che siamo sulla ciclabile, qua siamo a Trissino, trasferimento palloso però necessario. Ecco, iniziano finalmente i sentieri dopo il trasferimento su ciclabile. Qui si sale verso i Campi Piani come prima tappa. Sterrettino iniziale di giornata, naturalmente in salita. Qua c'è un pezzo abbastanza tosto in salita, non è lungo ma life changes happen every day, the place to make your play. Life changes happen every day, the place to make your play. See that skyline for the very first time. Fatta la rampettina. Ehi, Think of all the qui siamo località Campi Piani. Il fraticello inizia a crescere. Adesso scendiamo giù in centro, in the city. Violette. down by the river, the air is so blue. 4 in the morning, I'm down here with you, watching our breath, see it moving away. Old Lady Liberty is looking our way, thinking of the tunes about this place, down on the avenue. Campi Piani, molto bene. Ecco, adesso percorrendo questa strada bianca arriveremo sul Monte Faedo, qualche chilometro, una pendenza abbastanza costante, tempo così così, non c'è il sole, se n'è andato. La strada percorre questa bellissima valle tutta tempestata di primule e violette. Praticello da vedere, primulette gialle e fiorellini viola, che spettacolo. Non rende aeropro di sicuro, ma si mantiene sul 12-14% di pendenza, non male. Ecco la fine della strada bianca, siamo arrivati quasi a Monte Faedo. Monte Faedo è omonima chiesa Chiesa del Faeo. Cosa ristoratrice è l'una avanti.
meraviglia. Forse una bella giornata sarebbe ancora meglio. Magari anche un ciccino più calda. Terratina. La strada delle Lore. Qua il termometro segna 9 gradi, ma percepita molto meno. Ho preso una variante rispetto alla solita, anche questa strada nuova, bella rampa. Vediamo dove andiamo. Che salite allucinanti. Altro rampettone tostissimo, vediamo se riusciamo a farlo. Perfetto. Sì, ma questo è impossibile. Oddio, questa Ho un tratto a piedi e da quel che vedo fra poco ce ne sarà un altro. Tratti ripidi non previsti, eccolo, troppo ripido. Ah signore, persi nella giungla, santa polenta. Ormai dovremmo essere in cima. Ora proviamo a risalire in sella. Porca miseria, stroncato. Qua sotto cosa abbiamo? Valdagno? Valdagno, sì. probabile. Sì, Valdagno. Vediamo se... Altro single track bello, il sentiero più alto in cresta rispetto alla classica civilina.
bellissimo, sono proprio contento. E lui. Punto panoramico forse. Wow. In fondo c'è schio, mucchione e in cima Civiline. Fatica, parecchia fatica. Oh. Poi che tosto. Ah, Issa. Oh. Ah, mamma mia. wow. Nothing's gonna change the way I feel for you, Emily. You used to get me high, just running through your fields in ecstasy. Yeah, everybody laughed and everybody talked about you and me. Stiamo uscendo da il tratto tecnico For you, Emily. For you,
Skipping out of vans, told me be the best that I can be. But now you're not around, and all I need is your energy. Still nothing's gonna change the way I feel for you, Emily. For you, Emily. E qua, questa è la chiesetta del Mucchione. Proseguono le rampe e le fatiche e i single track. Siamo solo alla chiesetta del Mucchione. Change the way I feel for you, Emily. Sentiero easy. High, just running through your fields in ecstasy. Yeah, everybody laughed and everybody talked about you and me. But nothing's gonna change the way I feel for you, Emily. For you, Emily. I've been on the road, writing all the words to your melody. Skipping out of vans, told me be the best that I can be. But now you're not around, and all I need is your energy. Ogni tanto esce il sole che fa capolino fra le nuvole. E questa è la strada che ci porta al Passo Zovo. Oh. E siamo al Passo Zovo. Eccoci arrivati. Abbandoniamo Passo Zovo. Pausa caffè nel barretta. E ci avviciniamo sempre di più per la Civillina, ristorati, rifucillati e pronti per un'altra bella tirata. Strada che continua verso la Civillina, spettacolo, peccato che la giornata non sia particolarmente indicata, non c'è il sole purtroppo e fa anche frescolino perché siamo intorno ai 6 gradi. Peccato sì per il tempo, però bello sempre sto sentiero qua, sta mugliatiera qua, è uno spettacolo in ogni stagione. Questa, volendo, la faremo più avanti col caldo, porta sopra il Requaro, sempre rimanendo in quota, stupendo. Anzi, è un giro che ho fatto con Antonella,
le piccole Dolomiti. And now my heart's beating. Qua siamo immersi nelle piccole Dolomiti. Veramente un percorso stupendo. Qua là ci sarebbe il Monte Novegno. Monte Novegno, no, quello è Dario, ma là c'è il Monte Novegno. E di là ci sarebbe il Monte Pasubio. C'è San Oscar. San Oscar. Un po' di sole che si fa vedere qua e là. Ciao. Avanti. Blue is the distance between you and I. And all the stars above reflect our love. Col Colombo, Col del Colombo. Un po' di sole. Wow, un po' di sole. C'è ancora il sole. Ora sta veramente a temperatura bassissima. Si è abbassata in maniera 5 gradi e mezzo. E lì c'è il Monte Civilina. Eccolo lì. Eccolo lì. Siamo arrivati alla meta che ci eravamo prefissati. Qualche raggio di sole finalmente. Adesso decideremo se andare in cima, ma non vale neanche tanto la pena visto che non si vede assolutamente niente. Ci sarebbe un panorama meraviglioso in cima lì, ma andare su per non vedere niente non so se ne valga tanto la pena. Fra l'altro è freddo. Dedalo di sentieri. Ortogonale 1, ortogonale 2. Di qua si sale a Civilina, stiamo discutendo se vale la pena andare su, ma con visibilità nulla che c'è oggi non vale neanche tanto la pena. Alla fine abbiamo optato per tornare giù, evitiamo la cima in quanto 1 è tardi, 2 non si vede niente, 3 siamo già abbastanza provati dalle salite precedenti, quindi la lasciamo a uno dei prossimi giri. Questa qui si chiama Sentiero Ortogonale 1. Non lo so, non credo di averlo mai fatto. Strada nuova anche questa. Valdagno, fine della strada militare, adesso è in fondo Valdagno, eccolo là, la vallata. Allora abbiamo fatto tutti quei monti dall'altra parte che adesso iniziano a vedersi. Da quella parte là.
sentiero nuovissimo, strada nuovissima, bello bello bello. Bella fontanazza. E Dario. Qua siamo arrivati in fondo, la discesa bella. Eccoci scesi a Valdagno. Ora, come all'andata, lungo tratto di ciclabile per tornare a casa. Comunque ne valsa la pena, senz'altro. Almeno qua adesso siamo scesi e c'è il sole, cosa che prima in cima non c'era. Ci fosse stato sto sole qua in cima prima, maledizione. Eccomi qua, ormai sono arrivato a casa, 1350 metri di dislivello per 90 km. Purtroppo l'andata e il ritorno per portarsi in quelle zone lì pesa. Comunque il giro è stato veramente impegnativo. I tratti sopra il Faedo, fra Faedo e il Mucchione sono stati veramente impegnativi. Bellissimo, perché bellissimo, però veramente tosto. Altro bel giro, veramente. Ciao ciao!